La malattia di Pulcinella. Per le vie della città una triste novità si diffonde a macchia d'olio e scatena un pandemonio. Pulcinella sta morendo! Molti stanno già piangendo e vorrebbero evitare una fine così grave. Sono convinti che i prezzi in salita gli hanno resa impossibile la vita. Perciò ai piedi del suo letto allestiscono un banchetto con zuppa di pesce, impepata di cozze, mozzarella in carrozza, pizze pizzette, braciole polpette, spaghetti ai frutti di mare, parmigiana di melanzane, babà e sfogliatelle, struffoli e frittelle, pastiere e bignè, zeppole e caffè. Ma davanti a questa ricca mensa, Pulcinella niente affatto si ridesta. Il suo amico Balanzone, che è un abile dottore, si ritiene coinvolto e organizza un consulto. Con un volo veloce e speciale sono presenti al capezzale luminari della scienza. Poco dopo la sentenza, Pulcinella non è moribondo, è soltanto allergico allo sporco. Se ripulite la città, vedrete che guarirà. Ora parla il presidente, un politico potente. Pulcinella, or ti faccio una promessa, ma tu, ti prego, datti una mossa. C'è in atto un progetto che è fantastico e perfetto. La raccolta differenziata, roba vecchia riciclata, inceneritori, termovalorizzatori che trasformano in energia ciò che noi buttiamo via. La bonifica dei terreni che contengono veleni, acque libere da scoli, grazie ai depuratori. Presto Napoli tornerà una splendida città. Tra i presenti un camorrista, le promesse mal contesta. Come un forno apre bocca, l'immondizia non si tocca. Per noi nuovi imprenditori sono mutati i valori. Più in giro c'è schifezza, più aumenta la ricchezza di Pulcinella, e che ce ne importa, deve crepare una buona volta. Arrestate il malfattore, non è il senso dell'onore, grida forte il presidente tra gli applausi della gente. In manette lo portano via quelli della polizia. Pulcinella finalmente, con gli applausi della gente, si risveglia dal torpore e riprende il buon umore. Pensa di trovarsi in scena con davanti una platea di accaniti ammiratori che lo portano agli allori. Viva, viva Pulcinella! Grida incredula la folla. Presto Napoli tornerà una splendida città, se le promesse ricevute saranno davvero mantenute.